Cosa? Che cosa ho fatto? Ho immobilizzato l'indice per affrontare con sole quattro dita i passi più difficili dei concerti di Hummel. Sono stato uno sciocco. Sono stato uno sciocco. Ho rischiato la totale paralisi del dito. Non sarò mai un grande pianista! Non sarò mai il pianista che avrei voluto essere! Pensa alla creazione. Pensa a dar vita alle musiche che hai nella testa e nel cuore. È questa la tua strada. Ma perché tuo padre si oppone al nostro amore? Perché rifiuta di concedermi la tua mano e gli scuotentemente i nostri alberi fioriti? Ciò che mi pesa è tutta questa infinita bassezza che si rivolge contro di noi. Perché non volete concedermi vostra figlia? L'amo. La farò felice. Le dedicherò tutta la mia vita, la mia arte. Le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. Pensa alla tua musica che lascerai ai posteri per la loro felicità. Le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più. e le sarò fedele come non è possibile esserlo di più.